musica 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 già presentato poco fa Mauro Miele i due corrono per la Blue Thunder Racing arriva dalla Valtellina anche lui visto che anch'esso è valtellinese Dodo Spagnolatti coppia con l'erbese Federica Maurovi la Skoda è quella della pilota già protagonista sulle sue strade il Coppa Valtellina della scorsa estate Dodo come mai questa tua apparizione qui? così per provare qualcosa di nuovo cosa ne pensi dopo i primi giri di ieri? è divertente diciamo che con poca spesa diciamo poco tempo si può fare una garetta sabato e domenica senza tripolare troppo bene bene e allora buon divertimento al Dodo nazionale e a Federica Maurovi Federica che è una navigatrice giovanissima ma che vanta già un'esperienza incredibile tant'è che ha gareggiato e nel mondiale rally con papà Maurizio ma poi anche nel campionato italiano con Sara Carra che è la navigatrice a presto Grazie a tutti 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 Grazie a tutti